Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Ti vedo A piedi Grazie a tutti Volevo far fatica Già da piccolino Poi son diventato grande Questa me la ricordo anche di quelli qua Grazie a tutti Dietro, dietro Dietro ancora Qua che c'è l'invito Guarda qua Guarda qua C'è l'invito Ehi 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 Guarda se non mi continua a spostare sti cazzo di cazzi Un palordo Un palordo Non me l'aspettavo Non vale Prego Non vale I pesi Non ti ricordi più i pesi Che non mi hanno ancora messo in piedi io Di colpo Via Su Dai vieni indietro Fabio Vieni indietro Dai di colpo Dai di colpo Niente da fare Così Da lì Parti da lì Vieni indietro ancora Vieni indietro ancora Vieni indietro ancora Dietro ancora che puoi tornare indietro ancora un petto Dai Eh eh I pesi E la cazzetta I pesi Carica questa moto quando parti Oh non va su Dai smettila Dai Forza E allora ダ E Poi E Porca A Per Anche Anche τη La Di Poi Vai che ci passi Vai che ci passi è freddo buttala che morbido